York, la città per eccellenza che tutti amiamo, il sogno della grande mela, il sogno che io stessa ho sempre avuto sin da piccola, il sogno che in realtà ripercorriamo all'interno di grandissimi film cinematografici che la vedono protagonista. Perciò oggi, in questo nuovo video, nel mio primo viaggio a New York, andiamo alla scoperta dei luoghi iconici del grande cinema di tutti i tempi. Venite con me. Stiamo per addentrarci in una delle stazioni più conosciute al mondo, se non quella più conosciuta al mondo, che è la Grand Central Station, luogo in cui è stata girata veramente tantissime scene, tantissimi film, da Spider-Man a Mamma ho perso l'aereo a tantissimi altri. Andiamo! Più volte è stata catturata dal grande cinema di Hollywood. Alcuni esempi? Avengers 2012, 2014 Storia d'inverno, 1999 Il collezionista di ossa, 1984 Innamorarsi, 1969 Un uomo da marciapiede, 2004 New York Taxi, 2017 222. E poi diciamoci la verità, chi non è stato almeno una volta innamorato di Gossip Girl? Ebbene sì, siamo nel Upper East, che è il quartiere dove è stato girato Gossip Girl. Riconoscete l'edificio alle mie spalle? Ebbene sì, Plaza, esattamente l'hotel dove è stato girato Mamma ho perso l'aereo. Tra gli altri film girati al Plaza ricordiamo The Front 1976, Sleeping in Seattle 1993, Il Grande Gatsby 2013. Miei cari amici, ebbene sì, lo riconoscete? Siamo a uno dei tantissimi ingressi di Central Park. Beh, è inutile dire che qui abbiamo una vastissima gamma di cinema che è stato girato in questo parco, da scene di Vanilla Sky, Gossip Girl, Sex and the City, a Mamma ho riperso l'aereo, a tantissimi film. Ma senza perderci in chiacchiere, andiamo a fare un giro del parco. Solo per citare alcuni degli altri titoli dei film che sono stati girati a Central Park utilizzandola come prima o seconda location, ricordiamo Il Maratoneta 1976, Duri a morire 1995, Escape to New York 1981, Una gita pericolosa 1987, Limitless 2011, L'avvocato del diavolo 1997, Collateral Beauty 2016, e così potremo continuare con centinaia e centinaia di titoli come per esempio Una notte al museo, Autumn in New York, Madagascar, e così ancora e ancora e ancora. Siamo giunti in uno dei luoghi più iconici decisamente degli Stati Uniti d'America, che è la Statua della Libertà che si trova alle mie spalle. È mastodontica, è bellissimo, possiamo vederla così da vicino, nonostante le enormi file, ne vale veramente la pena.
E parliamo appunto, sempre rimanendo nel tema cinema, in quanti modi però la Statua della Libertà è stata vista decapitata, affondata, insomma, veramente l'abbiamo vista in tutte le salse, ma soprattutto ricordiamo l'anno in cui inizia ad essere un elemento iconico del cinema americano, che è nel 1968 con Il pianeta delle scimmie di Franklin Schaffner. La povera e iconica statua la ritroviamo in Ghostbusters 2 1989, Batman Forever 1995, Independence Day 1996, Deep Impact 1998, X-Men 2000, The Day After Tomorrow 2004, Godzilla 2014 e per gli appassionati Marvel, Disney e fumetti non mancano numerose apparizioni della statua. La domanda è, dopo tutto questo parlare di film che l'hanno ritratta, voi come ve la immaginate la Statua della Libertà? Volete sapere che rumore fanno i soldi? Bene, allora andate in una sala operativa di Wall Street. Frase celebre del film The Wolf of Wall Street, girato nel 2016 in gran parte proprio in questo settore. Ci troviamo in questo momento nel Financial District di New York City e sappiamo bene che questo settore rappresenta un'area al mondo più ricca di benessere e ovviamente ricchezza di ogni tipo per eccellenza. Nei pressi della statua di bronzo del toro di Wall Street, non a caso un simbolo iconico per la borsa in quanto rappresenta prosperità, rialzo e ricchezza per la borsa newyorkese, ma è anche preso di mira per tantissimi film cinematografici. Lo ritroviamo per esempio nella commedia Hitch interpretata da Will Smith come protagonista, in una scena in cui litiga con la sua migliore amica e a quel punto lei dà un calcio a un uomo viscido e dà un calcio proprio nelle parti intime, dove vediamo alle spalle esattamente proprio questa statua, ma di esempi ne potremmo avere tantissimi altri. Alcuni tra gli altri film girati in questo distretto ricordiamo Wall Street 1987, The Company Man 2010, Capitalism 2009, Margin Call 2011. L'ambientazione delle Torri Gemelle, dove erigevano le Torri Gemelle, è stata meta di anch'esse di numerosi film, Spider-Man, I Tre Giorni del Condor, Mamma verso l'aereo, Escape to New York, insomma i film sono veramente tanti dove abbiamo potuto ammirare quello che era lo spettacolo delle due Torri Gemelle. Ad oggi questa zona prende il nome di Ground Zero, il primo ad aver ritratto le macerie, le immagini struggenti appunto di quelle scene del 2001 fu Spike Lee nella 25esima ora. Ad oggi quello che possiamo vedere sono delle enormi fontane dove c'erano appunto le fondamenta delle Torri Gemelle, con ovviamente la memoria di tutti coloro che ci guardano da lassù. Il ponte di Brooklyn, oltre ad essere un'opera dell'ingegneria umana di grande fascino e con una certa magia, non c'è film in cui non possiamo non averlo visto.
New York. È stata una vittoria raggiungere questo famosissimo incrocio tra Washington Street e Water Street, famosissima ovviamente per C'era una volta in America del grande Sergio Leone, che approda con il cinema italiano facendo conoscere appunto queste strade in tutto il mondo. Ricordiamo in queste strade tantissime scene di molti altri film cult, tra cui Vanilla Sky. Nei pressi di queste strade si trova la casa di Sofia, e ricordiamo anche che Vanilla Sky prende il nome, il film, appunto per quel pallidore che ha il mattino tra le luci di New York mentre sta salendo il sole, crea appunto quel color vaniglia tra i mattoncini rossi di questi edifici, e che ricorda un famosissimo quadro di Monet. Quindi è un'emozione meravigliosa essere qui, credetemi, è assolutamente da vivere. Siamo giunti finalmente a Dumbo Park, la visione di questi due ponti che ha dell'incredibile, perché sembra veramente di essere in un set dove tutto è irreale, non può essere reale, veramente questa è la sensazione. Ed è qui che è stato girato per esempio un set come Una poltrona per due, un giovanissimo Will Smith con Il principe cerca moglie, e quanti altri ancora, veramente tantissimi. La meraviglia di New York è sentirsi continuamente su di un set cinematografico. Ragazzi, stiamo per addentrarci, anzi per salire all'Empire Building, che già dall'ascensore ha tutto una certa suspense. Lo vedete alle mie spalle, è uno dei film cult che ha utilizzato l'Empire Building come sfondo, è stato sicuramente King Kong, ma non l'unico. E lo vedete espressamente alle mie spalle, appunto, entrando all'interno dell'Empire Building, potete appunto notare come già ci sono delle illustrazioni di alcuni dei film che sono stati girati qui all'interno o all'esterno, insomma prendendolo come punto di riferimento anche insomma Wonder Woman, Sleeping in Seattle, e proseguiamo il tour. Giunti all'osservatorio dell'Empire Building, si fa ammirare la maestosità e la bellezza di tutta New York. Da ogni angolazione chiaramente si ha la prospettiva differente, e quindi
Devo dire che lo guardi dal basso e pensi alla sua grandezza, pensi alla grandezza di New York, anche quando arrivi con l'aereo hai l'opportunità insomma di dire ok, sono arrivata a New York e poi lo vedi dall'alto grazie al suo osservatorio e questo ti permette di fare un viaggio emozionale, insomma sentendoti talmente piccolo in un mondo così grande, una realtà così grande che è quella di New York, che è veramente un set a cielo aperto. Ti dà emozioni ogni secondo, difficile da descrivere, qualsiasi parola non potrebbe rendere l'idea di quello che io personalmente sto provando. Sicuramente riconoscete le strade alle mie spalle, vediamo in ogni zona trattorie, ristoranti, wine bar, benvenuti da Dino, Franco, Giovanni, insomma siamo nella Little Italy. Sicuramente riconoscete queste strade per averle viste in alcuni film e ve ne cito soltanto appunto qualcuno, che è Un giorno di pioggia di Woody Allen, Il Padrino, niente poco di meno, Toro scatenato e ancora e ancora e ancora. Non è difficile trovare italiani in ogni angolo di queste strade, così come amanti da tutto il mondo della cucina italiana. Naturalmente strada resa celebre anche grazie alle opere cinematografiche. Dove ci troviamo? Più o meno nei pressi di Chinatown, esattamente tra Orchard Street e Broome Street. In questo incrocio troviamo questo edificio. Perché ci soffermiamo qui? Beh, la risposta è una, anzi potrebbero essere due. Questo edificio ci riporta alla memoria e ci porta anzi indietro nel tempo, negli anni 2000, con due film che si accomunano con lo stesso edificio. Due appartamenti dislocati tra il 252 e il 254 rispettivamente corrispondono alle scene del film Il diavolo veste Prada e PS I Love You, rispettivamente con le protagoniste Andrea e Sally, che abitavano proprio in questo stesso edificio a due civici differenti. Diciamo ci spostiamo dal tema cinema al tema televisione, merita insomma una piccola parentesi NBC Studios, che sono dislocati alla 50ª strada. Dunque si trovano appunto nel Top of the Rock e ripeto, anche se siamo fuori topic dal cinema, però il Top of the Rock merita una vista spettacolare della città di New York ed è per questo motivo che saliamo fino in cima all'osservatorio per ammirare il panorama. Fantastico video, tour a caccia di set cinematografici per New York. Per me è stata la prima volta e le emozioni sono state indescrivibili. Io spero di avervi fatto provare almeno il 10% di tutto quello che ho provato io qui a New York. Naturalmente vi aspetto qui sotto nei commenti perché voglio assolutamente leggere la vostra esperienza a New York, se avete provato altri set cinematografici, come vi siete trovati. Perciò noi ci vediamo alla prossima e grazie ancora. Ciao!